Perfetto sindaco, 3, 2, 1, via! E' postito la governatura di Siena in missione dello stranazzo, grazie ragazzi, grazie tutti voi per la nostra massissima partecipazione, nonostante le concomitanze, nonostante la gara di Bologna, ma non ce n'è per nessuno, guardate il corso, guardate che spettacolo! Che spettacolo! Si ripete lo spettacolo qui a Lanciano, grazie alla pirata, grazie all'amministrazione comunale, grazie ai tantissimi sponsor, grazie a tutti voi, ai tantissimi volontari, è uno spettacolo unico, spettacolo unico! E adesso i battinatori, quanti ne sono anche loro! Bravi, bravi, bravi! E' la passeggiata, la passeggiata in codo, via! E' postito la governatura di Siena in missione dello stranazzo, grazie ragazzi, grazie a tutti voi per la nostra massissima partecipazione, nonostante le concomitanze, nonostante la gara di Bologna, ma non ce n'è per nessuno! Guardate il corso, guardate il corso, guardate che spettacolo! Che spettacolo! Si ripete lo spettacolo qui a Lanciano, grazie alla pirata, grazie all'amministrazione comunale, grazie ai tantissimi sponsor!